In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: in verità io vi dico, se il chicco di grano caduto in terra non muore, rimane solo, se invece muore, produce molto frutto. Chi ama la propria vita la perde, e chi odia la propria vita in questo mondo la conserverà per la vita eterna. Se uno mi vuole servire, mi segua, e dove sono io, là sarà anche il mio servitore. Se uno serve me, il Padre lo onorerà. Se il chicco di grano caduto in terra non muore, rimane solo. Io non me ne intendo di agricoltura e non saprei dire se un chicco di grano ha la possibilità di non morire una volta caduto in terra. E ancora non so cosa intendesse Gesù quando parla della possibilità di un chicco di grano di rimanere solo. Sappiamo però che gli uomini, quando sono chiamati a scegliere, difficilmente scelgono di morire, proprio perché ritengono la morte un'estrema solitudine. Ciascuno di noi rigetta l'idea di essere abbandonato, e la morte a tutti noi pare l'abbandono definitivo. Eppure Gesù insiste: se non muori, rimani solo. Cioè, l'incapacità di morire ti porterà esattamente a ciò che rifuggi, il rimaner solo. Non c'è niente da fare, ci dobbiamo fidare. Oggi penso a San Lorenzo, che piuttosto che inchinarsi all'imperatore Valeriano e consegnargli i beni della Chiesa, ha accettato di morire, bruciato sul fuoco. Ma per far questo dobbiamo imparare a morire ogni giorno, altrimenti non accetteremo mai la morte definitiva. E allora concludo con alcuni passaggi di questa poesia di Pablo Neruda. Dice così: lentamente muore chi diventa schiavo dell'abitudine, lentamente muore chi evita una passione, chi vuole solo nero su bianco, i puntini sulle i, piuttosto che un insieme di emozioni, emozioni che fanno brillare gli occhi, quelle che fanno di uno sbaglio un sorriso, quelle che fanno battere il cuore davanti agli errori e ai sentimenti. Lentamente muore chi non viaggia, chi non legge, chi non ascolta musica, chi non trova grazia e pace in se stesso. Evitiamo la morte a piccole dosi, ricordando sempre che essere vivo richiede uno sforzo di gran lunga maggiore del semplice fatto di respirare. Questa poesia si dice che chi non sa morire non sa neppure vivere. Trovate poi tutto il testo negli approfondimenti sulla pagina web.